Samuda nana de Turre. In Turre, antichissimo Ichinu, vivia ad una povera viuda, in una domo sconfusa e nuda, con pago logo a piane del Rino, e 8 metri del giardino, con una pianta e olia minuta, e una figlia nana, surda e muda, gaila gli ha fatta suo destino. Sutta sa pianta una vezza baiata, ue sa nana si punia fissa, e senza eschire comente scompariata. Sa mamma dando, domandende a issa, i noi visti, a zin non rispondiata, in Santo Pedro Esali che si missa. Questa domitta, a pedra costruita, s'unico bene solo ereditato, fida mirata da suo chinato che fu pitticca, ma saprò spulita. Quando sa mamma è andata a menzulfida, e chi sa tromba e sa morte ha suonato, sa muta ha sistimenta preparato, sa mamma sistemato e avvestita. Lì vissa vizza, s'unica diletta, solo chi non podia displicare, però in salvidea fi perfetta. Andran sal del vicino alla chilcare e la sagatta in sa cameretta, bene composta sa fianca a pare. Turre, a gusto racconto il sel maduro, proitte me da leggenda sa stento, savezza esti sparita da esassento, e soliedda se seccata puro. Su chinato sa gatta de sicuro, ma de sa domo non sa prusamento, ca gussa spedra al de gussa aposento, che la samposta si natero muro. Come questo fantastico racconto appendeme dal secolo spassato, che il voltente s'affaccia a suo tramonto. Deo però l'ha raccontato, commente l'ha inteso a buono conto, da Iucca e Solvezzo stramandato.